Vediamo per prima il primo settore di questi scoop che vorrei vedere prima o poi è quello che riguarda le bufale del passato. Innanzitutto la bufala dell'uranio impoverito. Leggo sulla Nuova Sardegna del 25 febbraio 2011 a pagina 7: uranio impoverito. Chiuse 2 inchieste della Procura di Cagliari, nessuna traccia di uranio impoverito. Ma come? E ci impieghiamo 10 anni a scoprire che, come dicevano i militari, nei poligoni sardi non è stato mai impiegato un proiettile all'uranio impoverito? Ma allora c'è da chiedersi, ma chi è che a un certo punto ha pensato di istituire una commissione che indagasse sull'uranio impoverito che non c'è nei poligoni sardi? È da dire, attenzione, che questa balla è costata molto al contribuente italiano, perché tra consulenze, sopralluoghi, diarie, riesumazioni di cadaveri, spese giudiziarie, blocco di attività che sono state disposte, danni all'indotto legati a queste attività, eccetera, secondo una valutazione riportata da alcuni giornali, ha causato danni per ben oltre 50 milioni di euro, e questa è una cosa un tantinello grave in un paese che lamenta circa 5 milioni di cittadini che vivono al di sotto della soglia di povertà. Seconda tragica bufala. Tutti ricordiamo la tragedia di Valéry Mélis, il caporal maggiore che morì nel 2004 e per 10 anni tutta la Sardegna, non solo la Sardegna, fu piena di manifesti, eccetera, colpa dell'uranio impoverito. Leggo quello che dice l'Unione il 17 aprile del 2015, 2 anni fa, a pagina 21. Il TAR ha emesso la sentenza. Valéry Mélis è morto per cause che non hanno nulla a che vedere con l'uranio impoverito. Difatti si è scoperto che Valéry Mélis non aveva mai sparato un colpo all'uranio impoverito, né era stato mai impiegato in zone di operazioni dove forze armate di altre nazioni avessero potuto impiegare l'uranio impoverito. Però questa bufala è stata accantonata. Non ho visto mai nessuno script che dicesse ci siamo sbagliati. Una bufala minore è quello del famoso agnello a 2 teste. A un certo punto si è scoperto che questa immagine era stata tratta da internet e riguardava un agnello a 2 teste che era nato nei pascoli irlandesi. Sarebbe stato bello che qualcuno avesse detto vabbè, ci siamo sbagliati. Un aspetto di minore importanza ma sempre significativo è quello invece che riguarda le farneticazioni, o non so come chiamarle, queste dichiarazioni che sono state rilasciate a proposito dell'uranio impoverito. Leggo il 20 di gennaio del 2016 sull'Unione Sarda le cifre snocciolate da Mariella Cao, portavoce dell'organizzazione Gettiamo le Basi, la quale dichiara: nell'area di Quirra si è ammalato di tumore il 65% della popolazione. Una strage stile Hitler. Bene, Mariella Cao ci dice che solo il 35% della popolazione è sfuggita al tumore, eppure nonostante questa panzana evidente nessuno si è mai preoccupato di smentirla.